Francesca Vitello, oggi presso la Sala Zeus la presentazione del volume di poesia Emozioni sotto il Mediterraneo cielo, un evento che l'abbiamo vista anche particolarmente commossa. Eh sì, perché sotto il Mediterraneo cielo scorrono delle realtà diverse tra di loro, intrecciate tra di loro, che possiamo definire luci e ombre. Su queste realtà io ho lavorato, mi hanno ispirato queste realtà, quindi le mie poesie sono poesie vere, proprio autentiche, perché prese dalla quotidianità che mi gira intorno, dove io metto le mie emozioni e i sentimenti che nascono da queste emozioni, che possono essere più o meno forti, però le emozioni ci sono sempre. È stata una manifestazione molto partecipata. Sì, con mio grande piacere e commozione, veramente. Essere circondata da tanti amici, da tanti parenti, è stata una grande emozione assieme alle altre emozioni che scorrono sotto il Mediterraneo cielo. Questo non è il primo libro di poesie che lei scrive. No, è la seconda silloge, perché l'anno scorso, nel 2025, ne ho scritto la prima che è Zagara di Sicilia, sempre poesie, dove c'è attenzione alla realtà e mai sì, la fantasia pure qualche volta, però in genere io mi ispiro alle cose reali. E l'editore ha ritenuto opportuno portare Zagara di Sicilia a Torino alla Fiera Internazionale del Libro, e questo mi ha gratificato, è stato un piacere per me. Magari la tessopra sarà un romanzo. E chi lo sa, veramente ce l'ho dentro i miei progetti di vita, perché la centralità là la darò a mia mamma, cioè al romanzo di vita di mia mamma, che è partita come emigrante per l'America a 7 anni, è ritornata a 19 anni e mi ha raccontato una vita americana completamente diversa da questa. E lo raccontava sempre, quindi vuol dire che aveva una certa nostalgia. Io queste sue nostalgie le voglio fissare sulla carta con la scrittura, perché sappiamo che la scrittura coglie l'attimo fuggente e non solo, vince il tempo, quindi può diventare anche universale, quella cosa che nasce scritta, diciamo. Sotto il Mediterraneo cielo, chiaro di luna, perlageo sereno, sulla zagara bianca dell'ulivo saraceno, sui pini fruscianti dai rami argentati, sui teneri sogni di nidi cullati, tra puntii di stelle si accendono ad una, foschie e libertà velano e svelano la silente luna. E nel quieto notturno che tace, il mare porta messaggi di pace. In solidale umana atmosfera, la mano bianca aiuta la nera. Sagome scure, volto spettrale, stende il tuo manto, o stella del mare. Ora, sotto il Mediterraneo cielo, il sogno si mischia al reale e la notte si fa surreale con prodigo chiaro di luna su un genere trasportare, con tremoli baci di stelle su un ondoso lento avanzare, con dolce suono di culla su un mesto